Musica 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 Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo canale e oggi andremo a fare andremo a cantare una canzone nello studio dell'ognomo giochino che non so se conoscete però è un gnomo raga un gnomo di Fortnite quelli col cappello rosso col vestitino blu, vabbè raga, gli gnomi di Fortnite, quelli che si trovano a foresta Finiante, Siepi tutti quei gnomi raga vabbè, spero che avete capito e andiamo a cantare questa canzone ma soprattutto aspettate un'altra raga, mettiamo una canzone che secondo noi può avere una voce bella per cantare quindi raga che mettiamo? Travis Scott dai, che è un cantante quindi mettiamo Travis Scott Travis Scott messo mettiamo pronto e ci vediamo in partita ragazzi siamo in volo dobbiamo diriggi qui a Radio FN ah che bel ricordi qui ragazzi ricordate nelle vecchie season la stagione 2 capito due di mida gli agenti dove lì c'era lo scagnozzo col barit le chest mamma mia c'è praticamente una cassa così ti dà il loot per tutto il terzetto la squad cioè raga era una cassa veramente formidabile non taglio neanche tanto raga questo è già un video breve quindi cerchiamolo di fare non fare due è proprio poco tanto e anche qui quindi non è che ah giusto raga dobbiamo prendere i soldi per il giochino perchè se dobbiamo andare nel studio lo dobbiamo pagare in qualche modo quindi prendiamo questa lama e ci vediamo dentro la casetta dentro la casa ma voglio farvi vedere una cosa qui c'è una stazione di controllo con il micofono prova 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 ok gg per il pompa d'ambri c7 andiamo ci direggiamo vabbè ragazzi vi faccio vedere il punto della mappa siamo qui questo punto qui qui vicino a scogliere andiamo giù abbiamo questa porta sta scritta non entrare andiamo lo stesso diamo i soldi al giochino questa cosa uccidiamo ok dati i soldi al giochino vediamo questa cesta così per spizio andiamo dentro e iniziamo a cantare vado sempre sempre a bug king perchè io sono io sono troppo king tutti i miei amici vabbè basta ragazzi basta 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 giochino come sono andato giochino vabbè ragazzi giochino non ci sento mi spiace però giochino mi spiace tog io lo lo